Galleggiante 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 Favola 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 Presto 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 Nessuno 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 Mostrare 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 Parco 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 Avvocato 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 Gettare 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 Ordine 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 Sopravvivenza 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 Galleggiante Galleggiante Favola Favola Presto Presto Nessuno Nessuno Mostrare Mostrare Parco Parco Avvocato Avvocato Gettare Gettare Ordine Ordine Sopravvivenza Sopravvivenza Freddo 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 Tempo Meteorologico Importa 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 Morbido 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 Genere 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 forbici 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 giù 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 alimentazione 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 sentire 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 totale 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 tempo meteorologico importa morbido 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 genere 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 forbici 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 giù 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 alimentazione giù alimentazione Sentire Sentire Totale Totale Introdurre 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 povero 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 avanti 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 insetto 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra perdere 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 biblioteca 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 Nube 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 Introdurre Introdurre Povero Povero Avanti Avanti Insetto Insetto La minestra La minestra Perdere Perdere A partire dal A partire dal Biblioteca Biblioteca Dentista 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 Nube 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 Nascondere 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 Rettangolo. Rilassare. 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 Lento. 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 Riso. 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 Invitare. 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 Grazie. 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 soldato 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 nascondere nascondere rettangolo rettangolo rilassare rilassare lento lento riso riso invitare invitare benvenuto benvenuto grazie stupefacente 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 soldato soldato passato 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 rallegrare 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 Animale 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 Venire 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 Salute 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 Angelo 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 Ambiente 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 Divestente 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 Capitale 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 Attore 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 Passato Passato Rallegrare Rallegrare Animale Animale Venire Venire Salute Salute Angelo Angelo Ambiente Ambiente Divertente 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 Capitale Capitale Attore Attore Blu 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 Personaggio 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 Consigliare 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 Lieto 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 Rumore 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 Bottegaio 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 Strano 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 Ricco Ricco Cartone Animato Palla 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 Blu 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 Personaggio Personaggio Consigliare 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 Lieto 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 Stigliare Rumore Rumore Stigliare Ehm Un ricco cartone animato palla rosa e e e e catturare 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 preferito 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 grande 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 costruire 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 messaggio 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 durante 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 Obiettivo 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 Intelligente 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 Rosa Rosa E E Catturare Catturare Preferito Preferito Grande Grande Costruire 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 Messaggio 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 Durante Durante Obiettivo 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 Intelligente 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 Casco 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 Presidente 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 Clic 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 Assonnato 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 Accби Eccellente Equip Clic Eccская Nebbioso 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 Avere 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 Come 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 Casco Casco Presidente Presidente Solitario Solitario Click Click Assonnato Assonnato Cercare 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 Eccellente Eccellente Nebbioso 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 Avere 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 Perchè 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 Obedire Obedire Obbedire Obbedire Obedire Obbedire Debole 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 Viaggio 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 Davanti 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Nuovo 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 Violento Pagare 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 Perchè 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 Obedire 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 Debole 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 Viaggio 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 Davanti Davanti Puoi Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Nuovo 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 Pagare Differenza Differenza Maestro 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 Cartolina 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 Servizio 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 Scoprire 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 Costruzione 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 Luce Luce Piovoso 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 Elettronico Quartiere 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 Permettere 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 Maestro Maestro Cartolina Cartolina Servizio Servizio Scoprire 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 Costruzione Costruzione Luce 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 Piovoso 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 Elettronico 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 Quartiere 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 Permettere Permettere Cavallo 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 Ciclo Significare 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Nome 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Forte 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 Qua volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Fortuna Fortuna Rapporto Cavallo Ciclo Significare Giro turistico Nome Uomo d'affari Uomo d'affari Rapporto Parite Parite Attraverso Qui Qui Friggere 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 Presto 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 Scivolare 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 Incontro Incontro Pasto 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 attraverso attraverso qui qui pericoloso pericoloso friggere friggere presto presto scivolare scivolare incontro incontro esame esame pasto pasto essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli poesia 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 maquina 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 macchina taglia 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 soleggiato nel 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 essere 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 corridore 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 gola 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 essere d'accordo essere d'accordo taglio di capelli taglio di capelli poesia poesia macchina macchina taglia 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 soleggiato soleggiato nel il nel nel essere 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 corridore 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 Gola Gola Sopra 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 Diligente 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 Partire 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 Proprietario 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 Miele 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 Coraggioso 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 Metà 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 Artista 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 Raggiungere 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 Rifiuto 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 Sopra Sopra Diligente Partire Partire Protecario Miele Miele Coraggioso Coraggioso Metà Metà Artista Artista Raggiungere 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 Rifiuto Rifiuto Cuore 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 Albero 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 Marrone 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 Accadere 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 Scienziato Museo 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 Difficile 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 Modificare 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 Combattente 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 Cuore Cuore Alber Albero Albero Marrone Marrone Accadere Accadere Regina Regina Scenziato Scienziato Scienziato Museo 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 Difficile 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 Modificare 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 Combattente Combattente Chiesa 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 Fembre Fembre Febbre Nato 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 Nuvoloso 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 Pieno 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 Sapone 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 Stosera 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 Lato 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 Informazione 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 Il giro Il giro. Il giro. Il giro. Chiesa. Chiesa. Febbre. Febbre. Nato. Nato. Nuvoloso. Nuvoloso. Pieno. Pieno. Sapone. Sapone. Stasera. Stasera. Lato. Lato. Informazione. Informazione. Il giro. Il giro. Ragazzo. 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 Ape. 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 Vacanza. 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 scorta evento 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 fa fa vincere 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 pianta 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 negozio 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 ragazzo ragazzo ciotola ciotola scorta scorta e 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 posta elettrico elettrico salutare semplice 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 giallo nelle vicinanze inviare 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 caccia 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 scienza scienza fortunato fortunato posta posta elettrico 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 giallo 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze inviare inviare caccia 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 asciutto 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 torta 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 nevoso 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 asciutto astuccio lontano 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 itinerario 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 roccia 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 sciare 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 mercato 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 fatto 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 asciutto asciutto torta torta nevoso nevoso astuccio astuccio lontano lontano itinerario itinerario roccia roccia sciare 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 mercato mercato fatto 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 storico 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 lungo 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 mezzo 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 sito sito web sito web sito web scusa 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 marcatore marcatore senza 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 raccogliere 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 Insieme Storico Storico Lungo Lungo Mezzo Mezzo Gamba Gamba Sito web Sito web Scusa Scusa Marcatore Marcatore Senza Senza Raccogliere Raccogliere Insieme Insieme Ridere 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 A buon mercato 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 Bruciare. Bianca. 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 Angolo. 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 Dipingere. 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 Mattina. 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 Fresco. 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 Solido. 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 Pianista. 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 Ridere. Ridere. A buon mercato. A buon mercato. Bruciare. Bruciare. Bianca. Bianca. Angolo. Angolo. Dipingere. Dipingere. ridere. Martina. Mattina. Mattina. Sertai. 1 passio. 3 passio. Molde keineinite hat. Frcurση. Molde. 2 passio. 4 passio. 1 passio. 2 passio. Pianista Luci del sole Posare Posare Importante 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Sottrarre Prestare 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 Direttore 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 Danno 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 Luminosa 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 Fuoco Luci del sole Posare Posare Importante Importante Space Shuttle Space Shuttle Sottrarre Sottrarre Prestare Prestare Direttore Direttore Danno Danno Luminosa Luminosa Fuoco Fuoco Natura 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 Ricorda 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 Salvare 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 Uovo. Ingegnare? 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 Segreto. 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 Capo. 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 Caldo. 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 Domanda. domanda autista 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 natura ricorda salvare uovo uovo ingegnere ingegnere segreto segreto capo capo caldo caldo domanda domanda autista autista mentre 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 c caldo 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 mite inventare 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 cucinare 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 ventoso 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 suggerire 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 onesto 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 i soldi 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 telescopio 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 mentre mentre cielo mite mite inventare inventare cucinare cucinare ventoso suggerire suggerire onesto i soldi i soldi telescopio telescopio banana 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 a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno punto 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 classico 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 tredici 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 ragionare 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 ufficio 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 maiz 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 sinistra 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 banana ritorno punto classico classico tredici tredici ragionare ufficio ufficio temperatura temperatura mais sinistra sinistra pilota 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 al di fuori principale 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 bello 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 pesseporto pesseporto io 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 costoso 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 Dimenticare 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 Intelligente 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 città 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 pilota pilota al di fuori al di fuori principale bello bello passeporto passeporto io costoso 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 dimenticare dimenticare intelligente intelligente città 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 signore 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 tomba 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 signore studia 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 selvaggio selvaggio mettere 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale posto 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 la neve la neve la neve credere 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 nebbia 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 sede signori n Ree che si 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 selvaggio mettere centro commerciale posto posto la neve la neve credere credere nebbia nebbia futuro madre sicuro buio buio inquinare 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 fumo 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 secchio veicolo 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 sussurro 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 futuro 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 madre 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 isola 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 Inquinare. Fumo. Fumo. Secchio. Secchio. Veicolo. Veicolo. Sussurro. Sussurro. Grafico. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Generalmente. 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 Medicina. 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 Simbolo. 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 Percento. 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 Anche. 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 Plastica. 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 Giocattolo. Giocattolo. Volontario. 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 Grafico. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Generalmente. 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 Medicina. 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 Simbolo. Simbolo. Percento. Percento. Anche. Anche. Plastica. Plastica. Giocattolo. Giocattolo. Volontario. Volontario. Impressionare. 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 Terra. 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 Terra Buco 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 Pochi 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 Già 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 Strada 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 Luna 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 Orecchio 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 Speciale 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 Impressionare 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 Terra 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 Buco Buco Quinticож Pochi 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 Già Già strada strada luna luna orecchio orecchio speciale speciale scegliere scegliere ancora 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 simpatico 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 scegliere combattimento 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 Bloccare. Bisogno. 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 Che cola. Che cola. Che cola. Che cola. Bene. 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 Biglietto. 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 Appena. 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 Vero? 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 Ancora. Ancora. Simpatico. Simpatico. Combattimento. Combattimento. Bloccare. Bloccare. Bisogno. Bisogno. Che cola. Che cola. Che cola. Bene. Bene. Biglietto. Biglietto. Appena. Appena. Vero? Vero? Dio. Classe. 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 Dio. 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 Riga. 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 Noi. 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 Come. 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 Tenere. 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 Perdere. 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 Cura. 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 Cura Impiegato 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 A A A A Classe Classe Dio Dio Riga Riga Noi Noi Come Come Tenere Tenere Perdere Perdere Cura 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 Impiegato Impiegato A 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 diventare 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 mossa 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 indiano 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 opinione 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 cerchio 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 cameriere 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 scuotere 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 un altro un altro far cadere far cadere far cadere far cadere far cadere come moglie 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 diventare diventare Mossa Indiano Opinione Cerchio Cerchio Cameriere Cameriere Scuotere Un altro Un altro Far cadere Far cadere Moglie Moglie Rispetto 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 Attività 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 Assente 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 Dio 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 Aquilone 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 Dio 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 assente nulla dai un'occhiata vendere aquilone tu conservare giocare giocare saltare saltare comunicare comunicare veloce veloce per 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 sicurezza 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 fallire fallire collegare collegare riciclare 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 proprio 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 traffico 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 saltare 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 per comunicare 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 veloce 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 si veloce veloce traffico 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 aere aereo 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 esempio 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 Cane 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 Tavola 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 Calendario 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 Fretta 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 Vestito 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 Impostato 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 Notte. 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 Squillare. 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 Aereo. Aereo. Esempio. Esempio. Cane. Cane. Tavola. Tavola. Calendario. Calendario. Fretta. Fretta. Vestito. Vestito. Impostato. Impostato. Notte. Notte. Squillare. Squillare. Orgoglioso. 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 Tigre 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 Vedere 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 Tutti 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 Coda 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 Altro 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 Spingere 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 Orgoglioso Orgoglioso Famoso Famoso Tigre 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 altro altro ascolta ascolta spingere lezione lezione piangere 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 drago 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 fratello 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 chiaro ferrovia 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 straniero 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 spazio sembrare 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 dritto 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 bere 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 piangere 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 drago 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 fratello dritto straniero spazio spazio sembrare sembrare dritto dritto bere bere dolorante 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 passaggio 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 tacchino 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 portafortuna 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 maschio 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 Amico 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 Pupazzo di neve Giro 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Immaginare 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 Dolorante Dolorante Passaggio Passaggio Tacchino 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 Portafortuna Portafortuna Maschio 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 Amico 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 Pupazzo di neve Pupazzo di neve Pupazzo di neve Giro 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Meginare Così Guarda